Allora, io ho fatto per quasi 20 anni il maestro elementare. Vi assicuro che la mia scuola era un casino, Bambini che andavano di qua e di là, si muovevano tra i banchi. Le bambine piangevano continuamente. Una volta una è venuta da me e mi ha detto, piangendo, "Maestro, hai detto puttana!" Io l'ho guardato, ho chiamato il ragazzo e ho detto, "Ma non ti vergogni di dire queste cose a una bambina?" "Ah, venga," ha detto, "mia mamma glielo dice sempre, mio papà." Va bene. Allora, ho incontrato la vecchia maestra che era mia collega, che mi dice, "Ho sentito che scrive poesie, sì, allora deve venire a parlare ai bambini." Io ho un attimo di smarrimento perché parlare ai bambini è difficile oggi, è una cosa laboriosa. Discorso ai bambini della pianura. Nell'azzurro dell'alba riconosco le stelle di una volta, ne ricordo anche il nome, e ritrovo l'erbosa scorciatoia che costeggia filari di salici e canali, fino alla vecchia scuola dove un tempo ho insegnato. Al mio passaggio riesplode un frullo d'ali. Dai loro folti, tremuli, nascondigli di foglie, come benigni lemuri che emergono dai miei anni sepolti, scappano cardellini. Abbiamo qui stamane il poeta Bandini, ci farà un bel discorso, forse ci leggerà qualche suo verso. Un poeta, capite? Uno che mette in rima i suoi pensieri e quello che vede, o forse sogna. Così mi ha presentato ai suoi scolari la soave maestra Giustina Falcipieri. Io, più che vergogna, provo quasi rimorso a ingannare quei versi tempi di non speranza. Fare discorsi poi è sempre più difficile l'arte della persuasio, in specie con i bambini. Di cosa dunque parlerò? Di quanto ancora ci rimane della terra, di nevi e primavere ormai molto lontane. Comincio dalla neve, nell'aria fredda e pura dell'inverno. Cadeva copiosa anche in pianura come sulle montagne, investiva i paesi, rapita dentro vortici di luminosi venti boreali, cancellava le altane, accecava finestre ed abbaini, di nevi così fitte che gonfiavano i pali del telegrafo e presto superavano in altezza i bambini. Ne hanno viste soltanto occhi di antiche infanzie, non ce ne sono più. Quando cessato il nembo, neri corvi calavano planando sull'informe biancore, la pianura sembrava diventata più grande. Dio, che immense nevate somigliavano a quelle che Bruegel nel Brabante sfumava in lontananza con un vago orlo blu. Vi proietto un suo quadro. Cosa c'era, vi chiederete, dietro quel confine celeste che cinge gli orizzonti color pelle? Ragazzi, se sapessi, fino ai giorni gelidi della merla, fino alla candelora, dietro c'erano nevi e nevi ancora. Il primo segno nella chiara mattina lo dava,
era lo stillicidio dei grandi alberi, grosse gocce tonanti, miste a silenziosi bioccoli di neve sfatta e polvere di brina. Dimoiava la bianca distesa che faceva la Padania, sorella delle Fiandre di Breghe, si scioglieva con le nevi anche il gelo dei ruscelli e su sponde d'improvviso animate il sole risvegliava violette e salamandre. Volete adesso che ve la racconti la bella storia della salamandra che se vede nei pressi ispirarsi una spirale di fiamme cade in estasi, straluna gli occhi e a passo di danza entra nel fuoco senza farsi male? No, rispondete in coro, non vogliamo sentirlo. Naturale, nessuno di voi ne ha visto una. Lo so che per la vostra gioia è più che abbastanza la pianura, la primavera che vi soffia in viso dalle finestre aperte. Ahimè, tardiva, il vero corvino dietro scuola è ancora bruno inerte. E che di me pensate? Ma da dove mai viene questo grandioso pirla? Vengo da un vecchio mondo che credeva alle fate. Voi mia vispa ciurmaglia, prestatemi attenzione. Se da ovest arriva il demagogo dai grandi denti e dalla voce roca e proclama che un tempo la pianura fu dai Celti e che presto noi loro discendenti diventeremo libera nazione, parla di 100.000 fucili pronti a scendere da non so che vallate, non credete a chi invoca improbabili origini del sangue di un sacro mito e sogna una repubblica di traffici e di lucri. Patrie ce n'è già troppe, rivogliamo la terra di ieri e il vasto spazio delle sue primavere, dove senza neppure un giorno di ritardo, come a un segnale dato, dappertutto sbocciavano aeree e fioriture, dove c'era una guerra musicale fra torri per conquistarsi un sito nel folto di San Buche. Ecco il vostro momento. È già suonata la campanella e con lieto clamore fa Teresa all'uscita. Io vi guardo scappare e vi saluto, e con voi correrei per campi e cavedaglie, ragazzi miei, se avessi gambe che secondassero il mio cuore non ancora canuto. Grazie.